Amici della Serie A Team, buonasera e buon cazzo da Giampiero Foglia Manzillo Su, occhiate a Milpiri Pillo, porco Dio, dopo lo stop, ho solo po', ho Lillo Dopo lo stop interno col Sassuolo, l'Inter arriva all'Olimpico Grande Torimpico per ritrovare la minchia E portarsi a meno 5 dal Napoli Fischia, Marischia, Sico Fischia Paolo Rosio Prova a venir via Lautaro Martinez, la Tienez, il tocco per Joe Marius Alla sinistra, lupa Alberto Servito il 29, dal fondo palla in mezzo, la conclusione a lato Gesù imparato, se partecipate al torneo di Pazzinga di TV potrete fare una collab con Bobino a lato Ma solo se vincete, grande opportunità per tutti i putters Riparte l'Inter, Sassuolo, il ritmo partita all'Olimpico Grande Torino La mette giù, la mette giù Mauro Icardi Si inserisce Vecino, il servizio è per lotto, il Tio che si fa Un bippotto, il controllo, la chiusura di quel porco di Gesù, la ritrova Joe Mario Il tocco per Icardi, il tocco per sto cazzo, il tocco per Icardi, la gancia ai 16 il destro La risposta di Sirigu, e poi Gigi a spaccare i coglioni, Dio vai al bastardo La chance stavolta capita a Maurito Icardi, ma trova ancora sulla sua strada come era già capitato a D'Ambrosio Le mamme puttane Lukic sul pallone Traiettoria E non Traiettoria lunga Cercare Izzo che scopa E il cazzo del culo Vincente di Armando Izzo La sblocca il Torizzo Al minuto 34 Con la seconda rete in campionato di Armando Izzo Al rientro dopo la feca Il suo colpo di testa di cazzo Vincente Andanovic Segue la troia che va a spaccarsi l'anno Toro uro, toro La gioia dell'ex Genoa Sul calcio d'angolo Va a colpire Andanovic Di cazzo LOL Forse le fa male la tetta Prende il tempo ad Ambrosio Cacabene C'è deviazione di Paolo Brosio Ed è forse quello a cambiare La traia del cazzo Che beffa feffa la cambia Sis Si riparte All'Olimpico Grande d'Olimpico Va bene Via Milan Scria La percussione chiusa da Izzo Poi Rincon Porca Madonna Ancora Izzo Brechtorino 4 contro 3 L'apertura del culo della Madonna Sus Siss Brozovic Nengolan Lo scambio con Politano Posizione centrale Lo prende nell'ano Tio mamale Prova col sinistro Pallone al lato di un niente Tio demente Si mette subito in evidenza Matteo Politano Raccoglie i coglioni E cerca l'angolino Non lo trova davvero di pochissimo Quello Amississimo Questa intanto Le proteste di Politano Che deve aver mandato a fanculo Il direttore di gara E si becca il rosso Che deve aver mandato a fanculo